L'Arcella non perde valore se c'è più polizia, l'Arcella perde valore se continuano gli episodi criminosi. E io da padovano, da arcellano, sono contento di sapere che anche le scuole frequentate dai miei figli si ricadono all'interno della nuova zona rossa. Esprimo la mia solidarietà nei confronti del prefetto, nei confronti dei componenti del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica per gli attacchi ingiustificati del sindaco. Lancia in resta parte all'attacco della giunta Giordani, la Lega, che fa quadrato attorno al prefetto e ricorda come la zona rossa nel quartiere dell'Arcella sia una richiesta dei cittadini. La Lega dovrà rendere conto alla città, dice il sindaco. Ma noi renderemo conto ovviamente come stiamo facendo da sempre, mettendo l'interesse dei cittadini prima di tutto, dopodiché le dichiarazioni del sindaco penso siano molto gravi. Io mi chiedo dove è stato il sindaco in questi 7 anni, cioè 7 anni di tempo per fare delle azioni concrete in materia commerciale, economica, di ordine pubblico e di sicurezza. Abbiamo una sede della polizia locale che è aperta poche ore ogni tanto, e di cosa stiamo parlando? Quindi io avrei preferito da cittadina prima che da esponente della Lega di sapere quali sono le intenzioni. Mi sarei aspettato un'assunzione anche di responsabilità su un fallimento che è evidente, perché altrimenti non avremmo raccolto centinaia di firme, non avremmo fatto le manifestazioni se questo problema non ci sono. Le zone rosse confermano che la sicurezza non è percezione, ma è una necessità concreta ed è soprattutto un diritto. Accanto al prefetto anche Elisa Venturini, consigliere regionale di Forza Italia, che sull'Arcella ribadisce: abbiamo chiesto più volte all'assessore comunale alla sicurezza di intervenire, abbiamo incontrato le autorità competenti, questa risposta non è ideologica ma proviene da una valutazione concreta delle forze dell'ordine e delle istituzioni preposte che meritano rispetto e fiducia per il lavoro che svolgono. Di segno totalmente contrario potere al popolo, che con il portavoce Luca Lendaro precisa: il quartiere Arcella, come gli altri quartieri di Padova, non ha bisogno di polizia, ha bisogno di affitti accessibili, servizi pubblici, sanità di prossimità, verde, partecipazione.